5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, sinistra 5, e destra 4, attenzione, diventa tornante all'estrogira, sta interno che c'è del filler, è una macchina sull'esterno, per sinistra 5, gira, gira, lunga, 20, destra 5, 50, e al muretto destra 4, lunga 50, 4 lunga 50, e destra 4, per sinistra 4, meno, meno, attenzione, molta attenzione, chiude al vuoto, chiude al vuoto, 50, e al muro destra 5, in sinistra 3, destra 5, in sinistra 3, tranquillo, per destra 4, meno, destra 4, meno, per sinistra 5, in destra 5, 50, e alla pianta, sinistra 3, in destra 4, meno, meno, destra 4, meno, meno, 50, destra 5, 50, e destra 4, in sinistra 4, meno, per al muro destra 4, meno, meno, sinistra 4, lunga, per destra 5, 50, e al rail, sinistra 4, in destra 4, meno, 50, sinistra 4, in destra 4, 50, al rail, sinistra 4, meno, 50, e destra 5, 50, e sinistra 5, e 50 sinistri, per attenzione, tornante sinistro, attenzione, tornante sinistro, destra 5, lunga, per destra 5, lunga, chiude, la seconda è lunga, chiude, 50, sinistra 5, 80, e alla casa, sinistra 5, per destra 4, in destra 4, meno, meno, vai, destra 4, in destra 4, meno, meno, vai, e al rail, destra 4, e 30, sinistra 4, meno, 50, al rail, attenzione, destra 3, destra 3, 80, e sinistra 4, meno, gira, 50, e destra 5, 20, alle ringhiere, destra 4, 80, e alla roccia, al ritardo, attenzione, sinistra 3, gira, no, 3, gira, no, 50, e alla pianta, destra 4, meno, meno, attenzione, diventa tornante destro, diventa tornante destro, per sinistra 5, gira, 20, destra 4, meno, tieni, attenzione, tienila bene, che chiude in tornante sinistro, tienila bene questa, chiude tornante sinistro, sinistra 5, lunga, lunga, vai, per al rail, destra 4, meno, meno, destra 4, meno, meno, al rail, 80, e sinistra 5, per destra 5, 80, e al rail, molta attenzione, tornante destro, al rail, tornante destro, 20, sinistra 5, meno, sinistra 5, meno, 20, sinistra 5, 50, e alla pianta, sinistra 5, gira, 50, destra 4, vai, 4, vai, tutto pieno, 100 a vista, alla pianta, sinistra 4, meno, vai, per destra 4, lunga, lunga, tieni, attenzione, diventa tornante sinistro, occhio che umida, tienila bene questa, bravo, 50, sinistra 5, 50, occhio che siamo sulla prima, e cominciamo a entrare nel sottobosco, sinistra 5, 50, e sinistra 5, per alla pianta, destra 4, secca, 4, secca, 50, destra 5, 20, e destra 5, per sinistra 5, lunga, chiude 4, tieni, molta attenzione, tornante destro, è bagnato, destra 5, in alla pianta, sinistra 5, lunga, lunga, 5, lunga, lunga, 100, stai a destra, e arriviamo all'inversione, alla casa, tornante sinistro, sale, 200, falla bene, stacca all'ultimo, 200, alla ringhiera destra 4, meno, gira, vai, 4, meno, gira, vai, 80, e sinistra 5, per attenzione, 30, alla ringhiera destra 4, meno, gira, alla ringhiera destra 4, meno, gira, 50, accenno destro, 80, e al muro sinistra 4, meno, gira, in destra 4, meno, vai, 4, meno, gira, e 4, meno, vai, 50, destra 5, 80, e al muro, attenzione, sinistra 2, sale, 2, sale, occhio che è viscida, e 20, destra 3, lunga, lunga, gira, vai, 100, 100, e adesso tutto pieno, fino alla sinistra 3, gira, ponte, 2 tempi, attenzione, la seconda apre, accenno sinistro, accenno destro, attenzione, sinistra 3, gira, ponte, 2 tempi, la seconda apre, 2 tempi, la seconda apre, e 20, destra 5, 50, alla casa, attenzione, destra 2, apre, 2, apre, buttala lì, 50, destra 5, 50, e sinistra 5, e 30, e alla pianta, attenzione, sinistra 2, gira, 2, gira, 50, rail, destra 5, gira, in sinistra 5, in destra 5, per, attenzione, in sinistra 4, meno, 4, meno, l'ultima, sinistra 5, 30, e a rail, destra 4, meno, chiude, 4, meno, chiude, 80, alla pianta, destra 5, per sinistra 4, meno, in rail, destra 4, meno, gira, 4, meno, gira, per, sinistra 5, 50, destra 5, 30, e al palo, al Piri, destra 4, meno, meno, lunga, attenzione, chiude, al parcheggio, chiude, al parcheggio, occhio che questa è bastarda, 50, bravo, sinistra 5, 20, e sinistra 5, 50, destra 5, 80, e sinistra 5, gira, no, sinistra 5, no, scusa, 30, destra 4, 100, a vista, sinistra 4, meno, e 4, meno, per, destra 5, per, accenno, sinistro, no, in destra 4, due, tempi, 80, e sinistra 4, meno, taglia, sinistra 4, meno, taglia, destra 5, sinistra 4, meno, taglia, sì, 4, meno, taglia, per, destra 5, 20, diventa 4, meno, in sinistra 4, meno, meno, chiude, al cartello, in alla zebra, destra 4, meno, gira, 4, meno, gira, 100, stai a sinistra, stai a sinistra, e attenzione, al cartello, destra 5, per sinistra 5, e attenzione, destra 4, meno, destra 4, meno, e sinistra 5, 80, e destra 5, scornessa, e 50, attenzione, al palo, destra 4, meno, 4, meno, al palo, questa è la 4, meno, 20, sinistra 5, per destra 5, per sinistra 5, 70, e alla pianta destra 4, meno, vai, 4, meno, vai, 100 a vista, al palo, sinistra 5, e 30, sinistra 4, meno, vai, 60, e alla pianta destra 4, meno, meno, 4, meno, meno, per sinistra 5, bravo, per destra 4, meno, gira, In sinistra 4 meno meno vai E sinistra 4 meno meno vai 50 E alla pianta Destra 4 meno meno gira 4 meno meno gira In sinistra 5 lunga diventa Attenzione non tagliare 3 gira 3 gira Falla uscire bene 20 Destra 4 In sinistra 5 Destra 4 in sinistra 5 80 E al cartello Sinistra 4 tieni 4 tieni E 50 Alla ringhiera Destra 4 meno 80 4 meno Scusa se te lo trompo in ritardo Vai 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 Al palo destra 4 vai 4 vai E sinistra 4 lunga lunga Molta attenzione al cartello Diventa 3 gira 2 tempi su ponte Stacca con le gomme dritte 2 gira ponte 2 tempi 70 Ok qua bella umida A rail destra 4 50 4 meno scusa 50 E sinistra 5 50 E sinistra 5 per destra 5 In sinistra 4 meno 30 In sinistra 4 meno 30 E a rail destra 4 Molta attenzione Alla pianta destra 4 meno meno 4 meno meno Porco Dio 4 meno meno 30 Sinistra 5 30 Molta attenzione che quella è una destra 2 Attenzione destra 2 A rail destra 5 per sinistra 4 Per destra 4 meno In sinistra 5 80 In sinistra 5 80 Io can l'abbiamo preso Porco Dio E alla pianta destra 4 meno In sinistra 4 lunga Attenzione Scompone 50 Scompone 50 A rail destra 4 Tieni per Attenzione Alla zebra destra 3 Gira ponte Molto sconnesso Molto sconnesso E sinistra 5 per 50 Al cartello Destra 5 diventa 4 meno meno 4 meno meno 50 apre Occhio che qua è viscido 50 4 apre 4 meno meno apre Bravo Sinistra 5 lunga Chiude sconnessa Per scende Attenzione Destra 4 meno Gira 50 E al vuoto Destra 5 80 Accenno destro In molta attenzione Alla zebra Tornante sinistro Alla zebra Tornante sinistro Gli siamo al culo 80 sinistri Destra 5 70 Destra 5 70 E sinistra 4 Per attenzione Sinistra 4 meno Tieni Tornante destro sconnesso Tornante destro sconnesso Stai concentrato Fai la tua gara Stai concentrato E fai la tua gara 50 Sinistra 5 Stai a destra Due tempi Ti lascia passare Bravo Grazie Alla pianta Destra 4 meno Meno 50 E al rail Ritardo Destra 4 meno No 30 4 meno No 30 Sinistra 5 50 Vai che stai andando fortissimo Al cartello Sinistra 5 80 E alle zebra Attenzione Destra 3 Destra 3 20 Ponte Sinistra 3 Gira 3 gira 20 A rail Destra 3 50 Destra 3 50 E al muro Sinistra 5 Per destra 5 Per sinistra 4 Vai L'ultima è una 4 vai E poi 30 Alle case Attenzione Destra 4 In sinistra 5 30 E al bimbo Sinistra 4 Meno meno In destra 4 Meno Bravo Destra 4 Meno meno Lunga gira Lunga gira 80 Alla girandola Destra 5 50 Sinistra 4 Meno meno Taglia 100 Non tagliare scusa Sinistra 4 Meno meno No Questo non l'ho cambiato 100 vista E al muro Molta attenzione Sinistra 3 Gira Stacchiamo appena prima del cartello Appena prima del cartello Sinistra 5 Per Attenzione Destra 4 Meno meno Lunga 50 E destra 4 Meno meno Lunga 70 Occhio che qua Inversione sinistra 4 Meno meno Lunga Inversione sinistra Leva Bravo Destra 5 80 Sconnessi E al palo Ritarda Sinistra 4 Meno Comprime 80 Vista Al muretto Destra 4 Meno Sconnessa 4 Meno Occhio che qua Sconnesso Per sinistra 5 50 Sconnesso Destra 5 In sinistra 5 Sconnessa In destra 5 80 E a rail Molta attenzione Sinistra 4 Meno meno 4 Meno meno 30 Destra 4 Meno 50 Rail Molta attenzione 2 brutta 2 brutta Questa è la 2 brutta 30 Destra 2 Ponte 70 2 Ponte 70 E al muro Destra 4 Meno meno 80 4 Meno meno 80 Sinistra 4 Meno 50 Dai tutto Ponto